Sono le mitiche bici di Fausto Coppi, il fiore all'occhiello della bella collezione esposta in questi giorni a Villa Memo Giordani, a Quinto di Treviso. Una raccolta frutto di 40 anni di grande passione per la bicicletta di Gianfranco Trevisan, ex corridore della Ciclisti Padovani, che ha dedicato tutta la vita a cercare e collezionare queste preziose due ruote. 35 le bici esposte assieme a documenti, foto e tanti oggetti dei grandi campioni del ciclismo, da Mosera a Pantani, da Bevilacqua a Bartali e Coppi. Questa qui è la bicicletta di Fausto Coppi del 49, che ha vinto Giro di Francia, Giro d'Italia e la famosa Cugno Pinarolo e la famosa Simples di Fausto Coppi. È la bicicletta più importante delle storie di Coppi. C'è poi la mitica bicicletta con la quale Fausto Coppi rischiò la vita nella rovinosa caduta del 1954 e non poteva mancare una sezione dedicata al rivale di sempre dell'Airone, Gino Bartali. Qui abbiamo la bicicletta di Bartali del 32, quando lui era ancora dilettante, è una Freius molto bella, una delle prime biciclette di Bartali. E poi bici più recenti come quella di Pantani. Questa qui è la bicicletta di Pantani, che nel 91 è arrivato secondo al Giro d'Italia, è una bicicletta a cronometro, era dilettante quell'anno lì. È una bicicletta unica al mondo a cronometro. Poi abbiamo la bicicletta di Moser, che ha vinto il campionato del mondo nel 76 su pista. E abbiamo anche la bicicletta di Tony Bevilacqua, che nel 51 ha vinto il campionato del mondo su pista. Scopo della mostra di ingresso libero è quello di raccogliere fondi che verranno destinati alle scuole elementari e medie dell'Istituto Comprensivo di Quinto.